Ok, uno è entrato in construction Luigi te lo chiamo se scende Buona, buona, calma, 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 se lo avete Ok, calma Due, due, due construction, due, pushano, pushano Uno, pillar, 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 ping due, ping due Ping due, ping due Uno è entrato in electrical, Leo Electrical, da te, da te Ancora in electrical Ehi, tata, bomba, ok, buona, bravo Ok, entrato small tower, sei vicino Picca porta, picca porta e breccano È entrata bomba, è entrata bomba Ping due, ping due, ping due, ping due Ash, ping due Dove c'è, rotation, dove c'è, due insight, due insight Uno, ping due, fermo, ping due, fermo, fatto C'è un altro, ping due, ping due Eh, da dietro, di nuovo Da kitchen, dentro kitchen Uno kitchen, uno small Sempre ping due, eh, uno dentro site Ma cosa avete il dato? Sempre ping due, default plant Non planta, eh Sempre ping due Ok, bravo, Kenji Sempre ping due, uno dietro bridge L'altro ping due, dentro site Pusha kiba Uno porta Default plant, uno E l'altro è kiba, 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 kiba Sul kiba Quale kiba? Eh, quello che è stato messo prima Ping due Fatto, a posto L'ho messo io, l'ho messo Raga, eh, drono, drono pedrom Un attimo Mamma che Eh, ho alibi in fondo, trofi Non peccare la fraff È sulla porta, eh Pusha, pusha, dietro il letto Buona Fatto un Rari C'è anche thunderbird È tipo close al bridge Ha runnitata in arte, tu Hai brecciato? Sì, però c'è Sì, però c'è Arrini è beccata Andrano Guardami Arrini, vettore Un attimo Trophy è pulita Trophy è pulita Uno kid Non è vero Non è kid Attico Attico Fatto attico Ok, guardo bedroom in fondo Un attimo Fermo, fermo, fermo Eh, ok, fai dietro bomba Dietro bomba Dietro bomba Buona Nice Bravi, bravi Mi sono bella Smocke Un minuto, eh Occhio Calma Bravi Calma, eh È entrato uno? Fatto Un altro entra? Uno bridge, bridge Fermo, eh Beh, ho ricaricato Ci sono Ok, vai tranquillo Ho ancora due smoke, eh Porta garage È entrato Scali, scali, scali Chi è già tolto Chi è già tolto Chi è già tolto? Chi è tolto, eh? Ah, ma è salito Eh, scusami T2, T2, T2 Una Tutti due garage Due garage Sì, sono due garage Uffi Qua sulla finestra, uno È entrato site Sì, è stata finestra Vero bomba Faccio io, quella Mattia Sì, è volto maverick Sotto main Sotto main, sotto main uno Main ci penso io Buki, twitch Maverick avanza Fatto main Buona, buona, buona Bravi, bravi Hanno rotto moto, forse Sì, hanno rotto moto Sì, hanno rotto moto Sì, hanno rotto moto Un altro dirt? Eh, vabbè Tutti i colpi Aspetta, aspetta Morto dirt L'ultima Mainster Guardo che pulso No, mainster Sono clear Botto la kitchen Forza È mainster Ah sì, sì Adesso sì È mid È ancora mid È proprio al centro Ha fatto l'allarme Scende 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 Si sporge Sinistra Ah, fuck Pensavi di averlo tappato Eh, sì Stavo già godendo Ma il bridge Mamma Vai, ho impatrizzato Maverick ha fatto il buco Mi ha fatto solo un favore Occhio, granata Granata Occhio No, l'ha tirata lunga Non ci credo L'ha tirata lunga Fuori window Uno? Sì Nomad Guarda, c'è Nomad Ho fatto Nomad Fuori bridge Due Fuori bridge Due Occhio Non piccare troppo Lì Eh, lo so Però Giocatela safe Su rotation bagno Non puoi fare altro Con le nade Ma avvene Non ne ha più Luigi Pronto a raddoppiare? Ti serve una mano, Leo Non adesso Ma pronto a raddoppiare Ok, giocatela safe È arrivato È passata bridge È passata bridge Luigi Potresti averlo su 90 Buona Madonna che stampa Morto quello 90 Sì, è morto 90 Dimmi se c'è fuori finestra, Genji Fuori gym Fuori gym Fuori gym Fuori gym Buona È fuori Quello fuori gym è fatto È 90 Un minuto, avete tempo, calmi Avete tempo Ho smirato Madonna, mi sono cagato sotto È sopra scale main Scale red Potrebbe essersi droppato Infatti È in bagno sotto Red è clear C'era 1mai C'era 1mai Questo swing Questo Così a cazzo Allora Uno è detto 1mai top red 1m top red 20 secondi 20 secondi È entrata Cache, cache, cache construction Sì, sì, sì Bravi, buono L'ultimo è main Sta plantando Ho garage o red 1 di 2 3 garage C'è garage C'è garage C'è garage C'è garage C'è garage C'è garage Calma Aspetta il drone Questa ragazza È troppo Forte Ma è capitato Di quello Tipo che c'è Wallach Parese Inizia a correre Spara un colpo Uccide tutti Quello lì Non mi sono mai Capitato Per mia fortuna Ragazzi Ho il titolo Del video Ho giocato Contro Amurant Su Rainbow Six Ce l'ho Chi è? Viso alla profusione Ragazzi Viso alla profusione Non lo conosco Chi è? Ma come Non conosciamola C'è caso Switch C'è caso Twitch C'è pure la sub Al canale di Rappa Gigi Edze Next Time Country Ma? Ma? Ah No Chi è che ha detto Chi è che ha detto Che non aveva mai incontrato Dei cheater Leo Vediamo il pezzo di merda Facendo contenuto L'ho pure detto Non ho mai trovato Un cheater Che fa così No no Le attacco da lontano Tranquillo Ragazzi Subito dietro Subito dietro No no Ok Finca tre Ah regà Hanno capito Non poti Oh giù giù con la testa Così li vedono E questa è Guerra di logoramento Oddio Regà ho fatto un giro Regà ho fatto un giro Questo è Guerra di logoramento Penso che Rafa Stia tiltando Sì sì Penso che Rafa Ma Rafa C'ha il contenuto Fuo tranquillo Ma tu credi che io ne va Cioè voi credete davvero Che io ne vada fiero Di avere tutti questi video Di cheater Sul mio canale youtube Ovviamente no Perché io vi assicuro Vi assicuro Che per me Cioè al primo video Posso godere Per il fatto che faccio Un botto di visual E monetizzo un botto Su quel video Al secondo video Posso anche gonfiare Le tasche Dopo aver gonfiato E gioco il primo video Ma al terzo mi rompe i coglioni E ne ho già una decina Di video così Cioè non sai E' veramente triste Vedere che un gioco Di sette anni Si è ridotto così Noi non ci arrendiamo Guarda che abbiamo lasciato La destra Ho scoperto Cazzo Ma attraversa Lo scudo di osa Mi prende Porca puttana Vabbè Non so Posso nemmeno uscire Speravo a me Non attraversa Lo scudo di osa Oh Qualcuno l'hai tato Comunque Team killarlo O no Cioè nel senso Stanno in squadra insieme Mi so No no È da solo Sì guardate Si fanno Si fanno bussare Non mi sembrano neanche vero Preparatevi Perché di cheater Ne troverete a profusione Che non verranno neanche bannati Perché ormai la season è terminata Quindi tutti i punti Che non rivedrete Occhio a non stare dietro gli shield E cose così Perché se no mi volvengano Ok I muri Non rinforzati Anche rinforzati Davide Ma Come sembra Invisibile Bella Ma è invisibile Vieni qua Vieni qua La trappola Ma me lo deve sucare questo Dove Dove era la trappola È qua davanti a me Il bancone Mi sa che il cheater Non è Ma Non era il cheater Però non l'ha preso Io sono morto Ma Non lo sai nemmeno Come sei morto Così Ah Ruins Mi sa No no Stai guardando il cielo Ricaricando Ci sta Ci sta No Onestamente Non ne ho neanche parole Per commentare Io non messo una terra Vabbè Oh miei Che palle però Sei kill E fa giocare la new Boh Mi lascia senza parole No No